bella a tutti ragazzi prima di andare a vedere il video voglio ricordarvi il mio codice creator xyuderone grazie mille per il vostro supporto attenzione ogni 14 giorni scade quindi non dimenticatevi di controllare se ce l'avete e ovviamente mandatemi una storia su instagram uno screen quello che volete io vi reposterò ma adesso video scoglierà se scoglierà benissimo andiamo allora vediamo se riusciamo e ormai sembra frizzi andiamo il main assolutamente allora no c'è uno dietro di lexi che entra nella casa qui nel campanile non viene sotto il ristorante davanti e sopra è andato sul tetto bisogno di aiuto bisogno di aiuto arrivo arrivo è craccato bravo teo gg non gli balli teo mi resti vada vada perfetto ok niente andiamo avanti con le cose qui peccato che non avevo neanche un pump e loro lo trovano sempre figa ma c'è il pesce non sono convinto che sia il pesce non può essere minchia che cazzo ci fa qua il pesce ma che cazzo fa balla ma non balli venga qua e mi potenzi le armi invece che farei altrimenti di ocaro ti metto una frigidrice e ti mangio con gli anelli andiamo che cattiveria antivettura io ho 10 di vita pensi proprio di scappare così vero se si è andato via è scappato via in acqua via via è andato a baggiù no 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 adesso quello andiamo a prendere vabbè sto pigliando la barca codardo eh non mi posso fermare che lo perdo se mi fermo vada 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 è bianco è bianco comunque è figa tipo i film americani mi segui me non pensare assolutamente di fermarti la sei sporca come la sei sporca io ho 10 di vita eh salite voi in macchina con me eh io sto non ci sto credendo non ci sto credendo a parte che siamo lontanissimi io pingo la è scappato mentre saltavo ho tirato un c***o di rocket che mi è rimbalzato sulla barca e mi ha ributtato indietro andiamo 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 hanno veramente parole si si ad arrivarci si no ma non lo voglio mollare oh oh forse ho capito dov'è no aspetta c'è un problema ma oh mio dio guarda c'è la sete si si no ma c'è un problema qua davanti le barche espiritate ah bella barca ma la barca bella ma sento espiritata ah i sped che con la forza del pensiero la muovo uuuuuuuu oh si son qua son qua son qua andiamo vai andiamo andiamo dov'è che lo andiamo a prendere ma lui sta arrivando sta arrivando ok con la barca no con la barca niente è finita ah non funziona no però ho sette bende quindi easy ce la faccio eh ho le bende dobbiamo riuscire poi a ritrovarci eh dove sono le bende dove sei dove sei dove sei rompi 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 non ce la fanno non ce la fanno muoiono sali corri ok sta succedendo un disastro e siamo in safe senza nessuno che ci spara eh quindi attenzione vorrei che siamo in tempesta senza che nessuno che ci spara passo io credo che arrivo porco giuda dove minchia è la safe vabbè ma non ci sta non è giusto ragazzi vi convene andare ci ritroviamo appena ce la facciamo no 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 non lascia niente non lascia niente andiamo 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 il pesce il pesce pura put.. eh c'è un botto di gente arrivo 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 arrivi via con la macchina andiamo vai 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 a prenderli stiamo arrivando stiamo arrivando dove sono qua davanti stanno pushando eh si non c'è niente salita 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 al volo al volo 33 33 33 43 40 bianco forte gg adesso ridiamo noi non ho materiali eh no 50 io non posso neanche sparare da lontano neanche la R 35 quello lì è stato massicato va il fuori è stato massicato fermo lì arriva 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 l'ha gelato l'ha gelato l'ha gelato morto buono buono via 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 dov'è farlo in merito due di vita due di vita raga che bordello mi lascio questi c'è un flop perchè Niente, niente, andiamo a entrare in attacco, che forza, no, no Aiuto, aiuto, eeeh, macchina, dov'è la macchina? La macchina? Non lo so Come non lo so? E qua, e qua, e qua, e qua Andiamo con la sabbia No, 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 di macchina, di macchina Bordello sta partita Non calda che abbiamo ripreso in mano tutto Eh, dovrei arrivare, dovrei arrivare Vai, vai, ma lei è ancora dietro, mi scusi Eh, sì, eh, ma lui non mi faceva servire sulla macchina Oh, cazzo, che ci sono pure bot Vabbè, ma quelli non dovrebbero essere un problema enorme Genta lì, genta lì, genta lì, genta lì, genta lì Orca via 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 Aspetta, aspetta, aspetta Che stavolo sono le botte? Eh, sono nove dei Con calma, con calma, con calma, con calma Vai, Angelo, c'è, vai, vai, vai Andiamo, andiamo Eccone lì tutto Morto, ora sei tu Non ce ne va mai bene una Ma dove sei safe, ma guarda Guarda che safe di m***a Sei veramente ridicola questa cosa Macchina, macchina, macchina No, no Galimba Vieni, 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 vieni 11, 9 Vai Andiamo, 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 andiamo Vai, vai, ce la faccio Via, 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 via Sono rebutate dopo, eh Rebutate più tardi, sono uscite Rebutto io Galimba, prendi quella macchina arancione Ecco, l'ho vista vista Cerco delle cure mentre lui sale Poi ci pensiamo con le armi Questa gente qui Non sparare, non sparare, non sparare Fammi guidare, fammi guidare sta macchina E' qualcun altro a spararci? Eh, non sono morto Niente E la madonna, quanta gente c'è Se ne stanno andando 36 alla banana, 36 ancora 36 bianco, giù la banana Ehi, sto per i farfalò No, c'è il mandalonia Morti tutti e due, morti tutti e due Perché, tre vi quattro, tre vi quattro Sì, ma siamo nella me Che è in safe qui con me Cura, cura, cura Siamo in Tre vi due, tre vi due Ok, siamo tutti e tre, perfetto Ce n'era uno qui E uno qua davanti adesso, ho visto Mo' si mette a posto Teo E poi andiamo a chiudere sta partita 36, 36, blu doppio Pusciamo questo Un altro qua da solo 36, 36, 36 bianco Porca vacca La laser, morto, morto quello là Siamo uno v due Qui anche se potete Aspetta, aspetta Restalo che me lo provo a tenere Arrivo No, no, vengo, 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 dai, dritto Guardi che mi devi tenere i muri Ehi, l'ho resto, eh Io c'ho solo una cappa, eh, quindi Non so se riesco a fare molto Mi devi dire se mi stanno aprendo Ehm, no Son qui Bravo Ok Pusciamo, pusciamo E per forza Vuole andare a cuore il suo compagno, vuole andare Sono dietro, sono dietro, sono dietro Sì, sono dei compagni 23, bianco E va, è uscito, è uscito 17 Vieni, scusa il traffico Vai, vai Buona, buona Che partita Che partita Alla fine Assolutamente, sì Tutta la partita a correre per la mappa LOL Nooooh, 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 nooooh.